Quella è sbucciata, tagliata a pezzetti, quindi tu la coppetta è pronta, è un po' sciopito, 40 giorni di lì, ogni tanto, di algerì, due giorni almeno, poi a quarantissimo giorno la filtri, una pulizia, una pulizia, una pulizia, una pulizia, una pulizia, una pulizia, una pulizia per la pezza, aspetti che si riposi, no niente, aspetti che si riposi, quando si è riposatata, poi si mette di ricuola, questa cucina, la terra cresce in via, la travasi, si raccoglie sotto la travasi, mi dico 4-5 minuti di tempo che si raccoglie, poi la travasi, e la metti nei testi. L'alcol, il zucchero 600 grammi, però lo zucchero, lo fisco, con 600 grammi diventa un tettico su 5 litri di vino, se lo dirò tutto quanto, non vi preoccupate, quello che resta sotto, vuol dire che è un egotetico, perché le tante, la mia potenza è molto buona, allora quello sotto, lo rifiuto esatto, e la cingiana viene dolce e amare, ma appena la bevete, appena la bevete, dipende da quanto ci devono, io non ci metto un po' di vino, però io non ci metto un po' di vino, ma se la vorrei, ma quale io posso farlo, se no ho quale di 33-34 gradi, vedo che mi costano per un molo di truppi, allora te la fissi come te vai, perché l'amaro non c'è, tu lo compri l'amaro paesano, l'amaro paesano, il migliore del piano non sta in vendita, stai in vendita da quello di 31 gradi, quello di 21 gradi non lo metto, il formaggio quando mettiamo la pasta, un po' in mezzo ce lo possiamo mettere, lo mangiare un cavo di vino, Sandro non lo mangi, aspetta, Sandro, lo mangi, lo mangi, lo mangi, no no no, io no, a poi, meno Sandro, quando lo metti a macerare, dopo lo metti a macerare, dopo lo metti a macerare, dopo lo metti a macerare, no no, lo metti a tutte le materie, no no, adesso, come il nocino, andreone, se lo rischagli, no, se lo rischagli, se lo rischagli, se lo metti a macerare, lo metti a macerare, lo cade qua alla stessa temperatura, bravo, non c'è, si Ma che fa? Gli fai, chi fai? Ma come? Ma come? Ma come? Ma come? Le fattiche C'è un po' che c'è, c'è un po' che c'è, c'è un po' che c'è, bravo.